5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 2 e a rosso sinistra 2 più apre, corda 2 che stringe, qui corda sinistra 2 che stringe, in destra 1 gira, subito sinistra 2 apre vai, 100 vista, 2 apre vai, 100 vista, dai via marce, 100 vista là in fondo, hai cartelli in ritardo e stai sotto, tornante sinistro, ritardo e stai sotto, tornante sinistro, per tornante destro, esci stretto, tornante destro, esci stretto, bravissimo così, e tornante sinistro vai, 30, ritardo a sfiora, sinistra 3, meno corta, 3 meno corta, subito destra 3 vai, 70, là in fondo a rosso, destra 0, lunga gira, 0 lunga gira, stai tranquillo, 40, stai a sinistra, ritardo, tornante sinistro doppio, stai a sinistra, 80, sinistra 2 più apre, lì in fondo, 2 più apre, corda sinistra 2 che stringe, corda 2 che stringe, in destra 1 gira, in destra 1 gira, subito a sinistra 2, apre vai, non farla smusare così, 100, là in fondo, hai cartelli, ritardo e stai sotto, tornante sinistro, bravo, per tornante destro, esci stretto, tornante destro, esci stretto, e tornante sinistro vai, 30, ritardo a sfiora, sinistra 3 meno corta, 3 meno corta, subito destra 3 vai, bravo, 70, a rosso, destra 0, lunga gira, 0 lunga gira, stai guidando forte, 40, stai a sinistra, tornante sinistro doppio, tornante sinistro doppio, stai a sinistra, 80, non esagerare qui via, lì in fondo a rosso, sinistra 2 più apre, 2 più apre, corda 2 che stringe, corda 2 che stringe, nel budellino, in destra 1 gira, in destra 1 gira, subito a sinistra 2, apre vai, 100, subito a sinistra 2, apre vai, 100, lì in fondo, hai cartelli, ritardo e stai sotto, tornante sinistro, ritardo e stai sotto, tornante sinistro, per tornante destro e scistretto, tornante destro e scistretto, e tornante sinistro vai, 30, ritardo a sfiora, sinistra 3, meno corta, 3 meno corta, subito destra 3 vai, 70, a rosso destra 0, lunga gira, ancora un giro vasto, adesso usciamo, 40, stai a destra, stai a destra, per sinistra 2, stai a destra, 3, 12, non è buono.